E' la mazzurca di periferia, scaccia pensieri, tanta allegria. E' tornata a deliziare i palati la festa della cipolla di Cannara, 33esima edizione, che si snoda per le vie della cittadina con il prodotto tipico del territorio proposto in tutte le salse. La manifestazione prosegue fino a domenica 8 settembre per riprendere martedì 10 fino a domenica 15. Anche quest'anno gli stand gastronomici al Cortile Antico, la Taverna del Castello, il Rifugio del Cacciatore, il Giardino Fiorito e il Cipollaro sono pronti ad accogliere visitatori con ben 5 menù diversi, tanti quanti sono gli stand stessi. E ancora concerti e spettacoli tra cui Alice nel Paese delle Meraviglie e la Divina Commedia, ma anche musica cubana, la tingezza del duo Havana. La festa della cipolla rientra all'interno del cartellone del settembre canarese 2013, in programma fino alla 29 di questo mese.